Caro Giovanni, grazie per l'occasione di poter regalare una piccola emozione a tutti i miei paesani. Un caro saluto. Volevo recitarvi alcune delle mie poesie. Ne facciamo tre. Partiamo con la prima. A mia madre. Mi rifugierò fra le tue braccia, oh madre. Nulla sarà più pietà o sentimento. E senza il tuo amore terreno sarò sempre più più da solo. Farò scivolare addosso al mio corpo il tempo, che ogni giorno aspetta un mio respiro. E in questa mia attesa, avvicinarmi a te, sarà il mio dono più bello. Questo invece è lo scritto per mio padre. Ciao papà. Ogni giorno senza di te segnavo il mio tempo. E il tempo camminava accanto al mio dolore. Il vuoto è grande, immenso, e si racchiude nel dolore di non poterti più vedere. Ma nel ricordo dei miei pensieri nitili e sfocati, si rinnova tutto l'amore e il bene che mi hai donato. Ciao papà. Continua a riposare nella tua culo di dolore. Hai sempre un posto nel mio cuore. Volevo chiudere con questa piccola ma intensa poesia che si intitola Sogni. Tutti noi abbiamo milioni di sogni. Ogni giorno viviamo di questo. Il titolo è Sogni. Chiudete i vostri occhi, questa è la poesia che vi farà sognare, se solo lo volete fare. Allora cosa aspettate? Chiudete i vostri occhi e cominciate a sognare. Come da piccoli, sapevamo farlo. Ciao a tutti, alla prossima emozione. Ciao, ciao Giovanni, grazie ancora. Un saluto per tutti. Grazie a tutti.